Ciao a tutti amici del Sagittario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Sagittario, tendenze energetiche per l'estate 2024. Non so se si sentono, ragazzi, dal microfono, ma ci sono delle tortore che stanno tubando. Potrebbe essere un segnale? Mm. Wow, direi di sì. Matto e sole. Potrebbe proprio essere un'avventura, una nuova amicizia, un nuovo sentimento o una nuova emozione pulita che arriverà durante quest'estate. Adesso andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono generiche, sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida e la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, trovate il link alle previsioni del primo semestre del 2024 e il link ai corsi gratuiti presenti sul canale. Bene. Ok, allora abbiamo un 5 di pentacoli. La sacerdotessa. Quattro di bastoni, 7 di coppe, due di coppe, e cavaliere di bastoni. Allora adesso andiamo a vedere carta per carta, poi vi racconterò settore per settore, quindi single, coppia, lavoro, economia e tutto il resto. Ragazzi, partiamo da questo 5 di pentacoli, che di solito non è una carta super positiva, ma la cosa positiva è che sento che è già andato ed è quel sentimento o quella sensazione di carenza, di non riuscire a farcela in un certo senso. Andiamo a vedere il 5 di pentacoli. 8 di pentacoli, 6 di bastoni. Sì, può essere un qualche cosa legata al lavoro e io qui ho anche la sensazione che qualcuno potrebbe cambiare da lavoro dipendente a lavoro autonomo oppure se per caso ci sono dei bambini di mezzo, dei figli di mezzo o c'è un progetto, diciamo, di allargare la famiglia, potrebbe anche essere un momento propizio per, ehm, cioè, scusate, un momento propizio, potrebbe esserci un'idea di lasciare il lavoro per occuparsi della famiglia o per occuparsi di certe cose. Andiamo a vedere la sacerdotessa. Questa è rimasta così e un'altra volta al matto. Due di bastoni e 6 di pentacoli. Dunque ragazzi, io ho proprio la sensazione che quest'estate sarà tutto più chiaro nella vostra testa, non ci saranno più i dubbi, andrete verso quello che è l'ideale di un vostro futuro o l'idea che avete di un vostro futuro. Il 2 di bastone è una carta di forte progettualità,
ok? Quindi ho come la sensazione che qui ci sia un ok, basta giocare, dove trovo io l'equilibrio? Perché qui abbiamo un 6 di pentacoli e vi dirò che per qualcuno si tratta proprio di mettere in equilibrio una certa situazione, potrebbe anche essere una certa relazione, per qualcuno. Andiamo a vedere questo 4 di bastoni, 4 di pentacoli e morte. C'è come una sorta di rigenerazione in quello che è il vostro modo di vivere la realtà. Asso di coppe. Di nuovo, guardate, vi dico, sia il matto che il sole che l'asso di coppe sono carte che mi parlano di bambini. Se non è un bambino, è un progetto, ok? Perché nei tarocchi la parola figli e progetti possono essere intercambiabili. Ehm, Vi dico, c'è come qualche cosa di nuovo, qualcosa qua si lascia indietro e qui abbiamo un 8 di pentacoli. Per quello che vi dico che sento che è il lavoro e comunque il 5 di pentacoli è una carta che parla di dipendenze e quando si tratta del settore di lavoro è un lavoro alle dipendenze semplicemente. Però è come se ci fosse la voglia di andare verso un successo maggiore, verso quello... Per qualcuno, ragazzi, è proprio un cambio di attitudine del tipo: sì, ho avuto un ruolo fino a prima, adesso ho bisogno di fare qualche cosa di diverso, ho bisogno di occuparmi di più di qualche cosa di più intimo, sento. Andiamo a vedere 7 di coppe. Appeso, fante di coppe e fante di pentacoli. La la. Ragazzi, qua devo dire che allora questi due fanti potrebbero appunto rappresentare dei figli, visto che prima qui parlavamo di figli, o potrebbero anche rappresentare delle persone vicino a voi. Per qualcuno potrebbero essere dei fratelli, ho come la sensazione. Però, ok, chiunque siano queste due persone, ho come la sensazione, ragazzi, che vi daranno la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista. Se non sono personaggi, io qui ho l'idea che qualcuno cercherà, diciamo, valuterà se non sia il caso di iniziare un percorso di studi, perché qui effettivamente con la sacerdotessa è come se qualcuno avesse l'idea di iniziare un qualche approfondimento nella propria materia o magari in altre materie, visto che qua per qualcuno si tratta di cambiare proprio settore e c'è come una sorta di indecisione. Però vedo che insomma con questo set di coppe si apriranno un sacco di possibilità sia per quello che riguarda i nuovi percorsi di studi, sia vi faccio un esempio, se iniziate ad appassionarvi di esoterismo, potrebbe essere lo studio dei tarocchi, lo studio delle rune, lo studio dell'astrologia e via dicendo. E all'interno di una di queste sezioni ci sono come delle sottosezioni di approfondimento, quindi è veramente un campo vasto quello che vi si sta per aprire. È come se l'intraprendere un nuovo tipo di percorso, un nuovo tipo di progetto o comunque sento forti gli studi, i corsi di aggiornamento, qualche video corso su internet, è come se vi dessero delle capacità in più di vedere le cose in modo più ampio. Andiamo a vedere il 2 di coppe. Sia che sia una questione più lavorativa piuttosto che relazionale, per voi. Allora abbiamo un 5 di pentacoli di nuovo che si ripete, un carro, un 5 di coppe e un 3 di pentacoli. È come se per andare avanti nel vostro percorso di vita doveste obbligatoriamente scendere a patti e lasciare indietro qualcosa. Il 2 di coppe è una carta che mi parla di incontro, nel senso di venirsi incontro. Se non c'è un qualche tipo di situazione specifica con qualcuno, potrebbe essere far incontrare quello che si deve fare con quello che si vuole fare.
Andiamo a vedere Cavaliere di Bastoni, poi adesso vado a vedere settore per settore, così riesco ad essere più specifica. 7 di bastoni. E Luna. Allora, vi sento proprio proiettati verso quello che è il vostro sogno, verso quello che è il vostro punto di obiettivo, il nuovo punto d'arrivo, diciamo così, il nuovo obiettivo. Devo dirvi però di abbassare un po' l'asticella, perché è vero che si apriranno un sacco di possibilità, ma tra la Luna e i 7 di coppe, qualcuna di queste possibilità potrebbero essere sopravvalutate da parte vostra, quindi è per quello che vi dicono. Cercate un compromesso giusto che non vi faccia volare troppo in alto, ma che vi faccia prendere un qualche tipo di direzione. Mi verrebbe da dire sicura oppure concreta. Allora, partiamo con i single. Se siete single, ragazzi, devo dire che ci saranno degli incontri interessanti. Mm. Non sento che sarà, cioè sarà dove meno ve lo aspettate. Vi dirò che ho come la sensazione che sarà nel momento in cui sapete quando uscite al supermercato, devo solo andare a prendere quella roba lì in tuta, spettinati, magari con un cappello camuffati. Ecco, lì, in quei momenti dove non volete che nessuno vi veda. È come se ci fosse questa nuova conoscenza, perché potrebbe essere un cassiere, ho come questa sensazione. Un cassiere piuttosto che, non lo so, qualcuno ehm, dove c'è da pagare. O magari se voi avete un'attività commerciale potrebbe essere un cliente. Ehm, Però no, è che ho come proprio la sensazione che sia un po' che vi prendono un po' in un momento di relax, ecco, che potrebbe succedere, diciamo così. E comunque, insomma, devo dire che promette bene, promette bene. Per quello che riguarda invece le relazioni, allora, qui anche ragazzi si tratta di trovare un punto di incontro. Sento che il peso, se ci sono pesi nella vostra relazione, il peso è dovuto al lavoro. Non è dovuto alla vostra, cioè che poi diciamo si ripercuote comunque sulla relazione perché magari uno dei due è frustrato per il lavoro e lo ripercuote involontariamente sulla relazione. Però comunque sento che una volta che ci sarà questa sorta di stacco con il 5 di denari, che comunque vediamo anche qui, ho come l'idea che le cose si appianeranno, perché vi vedo che vi... È come se ritrovaste l'entusiasmo ad un certo punto. Tolto l'ideale del ruolo, del riconoscimento, piuttosto che di uno specifico lavoro o del lavoro di sempre, che fino ad adesso vi ha dato la garanzia, magari qualcuno potrebbe essere licenziato. Fatemi vedere questo 8 di pentacoli. Ragazzi, sì. Mm. Non so, adesso dipende dalla situazione lavorativa di ognuno, però ragazzi potrebbe esserci magari un ricollocamento piuttosto che proprio un licenziamento. Se è quello che volete, fantastico. Se non è quello che volete, fantastico. Nel senso che non sempre l'universo ci dà quello che noi vogliamo, però ci dà quello di cui noi abbiamo bisogno per far evolvere la nostra anima. Se vi licenziano inaspettatamente potrebbe anche essere visto come un momento torre e da lì la possibilità di ricreare qualcosa di nuovo, la possibilità di rinascere con una nuova passione, con un nuovo hobby, con una nuova idea. E qui vi dico, ve ne verranno una serie, sento che c'è un buon movimento. Ecco, l'unica cosa che vi posso dire da un punto di vista lavorativo o anche progettuale, se comunque state lanciando un nuovo progetto, avete idea di muovervi in questo senso, ehm, cercate degli accordi tra quello che si può fare, cioè quello che volete fare, quello che potete fare o quello che, insomma, cercate una via di mezzo. Mi piacerebbe fare così, però non posso. Allora, come posso far incontrare le due cose?
Però comunque vedo che sarà un'estate, insomma, abbastanza movimentata, se ve la devo dire tutta. Ok, per quello che riguarda le coppie. Allora, chi è in relazione, che sia ufficiale o che non sia ufficiale, insomma, quello che vi devo dire è che non c'è tanta sintonia da un punto di vista, diciamo un po' più sottile, ma c'è tanta affinità, affiatamento, meglio detto, da un punto di vista pratico. Io qui ho come la sensazione, ho l'idea che abbiate bisogno di viaggiare un po' di più con la fantasia, di trovare nuovi obiettivi, nuovi scopi, nuove possibilità, nuovi hobby. E per qualcuno vi dirò che è bimbo ci cova, nel senso che abbiamo sia il sole che il matto che l'asso di coppe. Quindi, se è quello che volete, vi dico, è un buon periodo per la partenza di nuovi progetti, che siano figli, che siano viaggi, che sia il progetto di metter su casa. Qualsiasi progetto in coppia è ben auspicato. Passiamo adesso al lavoro e qui vi dico che, ragazzi, ehm, pensate bene, valutate bene alle offerte che vi verranno fatte, perché qualcuna sarà un po' troppo grandiosa, se ve la devo dire tutta, o se non sono le proposte che vi fanno, sono le idee che potrebbero arrivarvi con questo asso di coppe. E qui devo dire che ce ne saranno, però come vi dicevo prima, il set di coppe parla sì di nuove possibilità, ma qualcuna di queste possibilità è come se fosse un po' sopravvalutata. È un po' una carta di illusione, il set di coppe, quindi parla di tutto quello che sono le illusioni, gli averi, i beni materiali che illudono l'ego più che tutto di raggiungere la felicità ottenendo quei beni materiali. Vi dico, molte di queste proposte o idee potrebbero essere vincenti, ma altre meno. Quindi qui si tratta proprio di studiare il momento storico, di studiare il territorio me lo dicono molto forte. Se siete senza lavoro, vi dico che le cose si muoveranno, ci sarà un nuovo inizio, potrebbe essere interessante per voi. Allora, se vivete vicino al mare, il mare, quindi tutto quello che è collegato al turismo, piuttosto che alla pesca, piuttosto che alla manovalanza, ok? Tutto quello che sono i lavori pratici di mani, quelli li vedo molto ben favoriti. Anche le spa, i massaggi, i lavori così, li vedo molto ben favoriti per quest'estate. E per qualcuno potrebbe essere utile appunto o fare dei corsi di aggiornamento o comunque approfondire certi temi per implementare il proprio lavoro. E se fosse autonomi è un po' come se avesse bisogno di allargare il raggio di azione verso territori ehm, anche a voi vi direi turistici, dove si fa festa, dove ci si rilassa. Per quello che riguarda invece l'economia e le finanze, allora, potrebbero esserci delle spese impreviste per la macchina durante quest'estate, potrebbero anche esserci delle spese impreviste per la casa, ehm, tipo ristrutturazioni, tipo che si è rotto il tubo del lavandino, cioè non vedo grosse, grosse uscite, però come delle piccole spese impreviste, quello sì, ok? Ehm, Però tutto sommato, come vi dicevo prima, niente che ecco,
quello che vi posso dire, si tratta di muovere da una cassa all'altra per gestire al meglio le cose, però alla fine non sento che vi smuovano dal vostro budget, diciamo così, ok? Ehm, altro cosa vi posso dire? Se avete dei progetti nuovi, ragazzi, devo dire che prenderanno il volo o comunque in quest'estate sarà il periodo giusto per lanciarli, per promuoverli, per... Sento tanto un bed and breakfast in campagna. Non so perché, ma c'è qualcuno o in campagna o in montagna, sento come questo richiamo magari vicino a un lago, questo richiamo verso la natura per il lavoro di quest'estate. Fatemelo sapere poi nei commenti. Mm. Va bene, andiamo a vedere, amici del Sagittario, un oracolo. Comunque, adesso non vedo arrivare grosse somme di denaro, però sì che vedo che vi lascerete alle spalle la carenza economica, proprio per lo sviluppo di questo nuovo progetto e di tutte queste possibilità che vi si apriranno con il sette di coppe. Che anche se siete lavoratori dipendenti e magari non siete di quelli che volete lasciare il vostro lavoro dipendente, potrebbero essere dei secondi lavori o terze entrate o cose di questo genere. Comunque c'è tanta progettualità e se già il progetto ce l'avete in mano, partite. Guardate, sento proprio qui la carta della morte, orfani, carta numero 5 e al mare, vedete dove c'è natura, l'acqua. Sento tanta acqua qua, come se avesse bisogno, perché? Perché comunque il sole è una carta di fuoco, eh? E anche qui comunque abbiamo un asso di coppe. Allora, quindi la sensazione è che si interrompa di nuovo con questo orfani, qualche cosa che c'è stato... sì, è come se qualcuno si sentisse solo. Potrebbe essere che in questo momento di scelta non ci sia nessuno con il quale confrontarsi o probabilmente nel posto dove si vive non ci si sente o dove si lavora, non ci si sente completamente compresi, attesi, abbracciati. Qui è un po' come se vi dicessero di... Perché la carta del mare a me ricorda sempre il fatto che in superficie si vede la calma, ma poi quando uno va sotto ci sono le correnti. Ok, quindi è un po' come se vi dicessero, anche se le cose adesso apparentemente sono calme, si stanno muovendo, l'energia sotto comunque si muove sempre. È una lettura interessante. Devo dirvi che per qualcuno si tratta di lasciare un lavoro matrix, mm, quindi in ufficio 9-5 o 8-6, dipende dall'orario che fate, piuttosto che la fabbrica, piuttosto che quei lavori inscatolati, diciamo così, per andare, perché sento che questa sensazione di solitudine ce l'avete un po' dappertutto, cioè è una sensazione un po' globale, è come se mancasse un appoggio, mancasse una pacca sulla spalla. Ehm, sento che per qualcuno è riferito alla nonna, c'è come una figura femminile qua, potrebbe anche essere la mamma, di cui si sente un po' di nostalgia. E difatti anche l'acqua, che qui vediamo che c'è al mare, è comunque collegata a tutto quello che è la sfera emotiva, no? E qui abbiamo anche la luna che mi ricorda il divino femminile ed è collegata anche lei all'acqua perché la luna muove le maree. Guardate ragazzi, per qualcuno potrebbe essere... Se la vediamo da un punto di vista un po' più spirituale, io vi dico che qua si potrebbe lasciare una codipendenza, probabilmente a una madre o ad una figura femminile,
e potrebbe proprio arrivare, grazie anche a questo nuovo percorso di studi, a questo nuovo equilibrio, a questa apertura del cuore, a questa rinascita della morte, la guarigione del bambino interiore, perché il sole, sia il sole che il matto, sono due carte fortemente collegate col bambino interiore. Questo è un altro bel risvolto della lettura. Va bene, amici del Sagittario, fatemi sapere voi come vi vibra la lettura, scrivetemelo nei commenti, a me piace sempre leggerli. Se insomma vi è stata utile potete mettere like, iscrivervi o condividere il video, e per iniziare un percorso di crescita con me potete o scrivermi una mail e fissare una sessione individuale, oppure potete abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!